Papà, figlio, figlia, vi presento il Cavaliere Paolo Pignata Saluto Cavaliere Paolo Pignata, mio padre, il Marchese Ulderico Pignatelli, mio zio, il Principe Lanfronio di Casadoro e mia zia, la Contessa del Boschetto della Playa Mì, eccomi la salutare, eccomi Ed forse, forse quando non si conosce bene nell'aristocrazia si salutò così Piaceri della riconoscenza Oggi siamo l'ovarocco Prego, accomodiamoci Grazie Aspettiamo la Contessa Prego Grazie Posso? Potete andare No, dico, posso pallare? Palle, palle, palleggi pure Gentile signor Marchese Per conoscenza signor Principe e signora Contessa Spero che questo mio pallari vi trovi tutti bene d'accordo, così come spero Sentire da voi Ma che sta scrivendo una lezione? Ma che sta scrivendo una lezione? Dove questo Marchesino che era ignorante? Se permettete posso proseguire? Prego, proseguisco Proseguisco Spettabile signor Marchese Spettabile signor Marchese Ragguardevole signor Principe Sostanziosa signora Contessa Perchè Giuse sta sano Spero che vi perdonate per quello che riuscirà dalla bocca Oggi venendo qua mi avete accordato un grande onore Questo onore mi fa diventare quasi quasi uno scemo Un rimbambito Anzi un'impotente Vale a dire che non mi trovo nelle condizioni di poter contraccambiare quello che oggi voi avete fatto Io sono imbarazzato di quello che dico Dal momento che sono circondato, circoscritto e circonciso Dalla vostra illustrissima e nobile famiglia Io altro non posso fare che prendere mia figlia e buttarmela in mezzo a voi Prendetela e mettetevela sotto il vostro manto di aristocrazia Amatela, proteggetela, scortatela, scorticatela E a me che sono il padre Credetemi poi per quello che ho detto Per ora vi ringrazio con la bocca mia Quando viene lei vi ringrazia a voce con la bocca sua E sono il vostro umilissimo parente cavaliere Paolo Pignata Pignata A come parla stampatello che sono Basti, basti, basti Basti me Che avete già parlato